per così non mi piace tanto eh non lo so per così non mi piace di là si ma di qua non mi piace mi piace tanto devi tirarla su dopo devi tirarla su un pelino dopo ma scappami in treno e la tira su dopo lui devi tirarla un pochino di più faccio male no eh no eh eh devi dargli dopo io gli do un po' troppo presto ah prendi eh eh ah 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 E' aprire prima eh, aspetti troppo tardi Sì, ma arrivi impiccato, andiamo Va, via, via